prima della pandemia non avevi abbastanza tempo per fare le cose che ti piacevano di più. Non avevi abbastanza tempo, proprio come me, per fare con la nonna e la zia gli gnocchi fatti in casa, per fare esercizio fisico, per studiare. Non avevi abbastanza tempo per dormire 8 ore per notte o per tornare in Italia e visitare i tuoi familiari. Ma poi è arrivato, sì, lui, il coronavirus, e non è cambiato niente. Anzi, con il Covid-19 sono arrivati 30 anni e sembrano essere andate via le forze dei venti. Con il passare degli anni il tempo ha un valore sempre più importante, eppure non è mai sufficiente il valore che gli diamo, visto che lo sprechiamo nel ficcare il naso dove non dobbiamo o lo sprechiamo lamentandoci delle cose che non abbiamo. Ah, io sono il primo a lamentarsi e mi manca il sole, il mare, i 40 gradi delle estati italiane. Ma quante volte ho detto grazie di svegliarmi con la montagna imbiancata o semplicemente grazie per potermi svegliare? Da quando apprezzo più il tempo, ascolto di più cosa dicono i nonni. La mia nonna dice che durante la seconda guerra mondiale, durante gli attacchi, aveva forti malori al punto da non poter scappare e rifugiarsi, ma è stata capace di dirmi che la vita era meglio durante la guerra che durante la pandemia. Almeno durante la guerra si poteva uscire di casa, dice lei. Non tutto quello che dicono i nonni è giusto, ma una loro frase può insegnarci tante cose, come la chiara dimostrazione che spesso non apprezziamo ciò che abbiamo. C'è chi ancora con un piccolo sorriso mi dice: dov'è il virus? Tu l'hai visto? Sbalorditivo. Ma perché sorprendersi? C'è chi crede che la Terra sia piatta e che la NASA ci ha preso in giro tutta la vita. Meno male che Pitagora, Galileo e altri non possono ascoltarli. Siamo affetti da stress da pandemia. Nella mia lingua si traduce malattia del divano. Ti ci allunghi e non ti alzi più. E mentre siamo tristi e ci concentriamo sulla nostra malattia, la malattia del divano, 235 milioni di persone nel mondo hanno bisogno di aiuti umanitari a causa di povertà e carestia, senza aggiungere le vittime della criminalità. E pensando a questo, guardo in alto e dico: Dio, dove sei? Lui trova sempre il modo di rispondermi, però mai a modo mio. Tra le varie cose mi ha detto: sii grato. Sono grato per le piccole cose, per potermi buttare sulla neve, per vedere 2 cervi in lontananza, per vedere un cane giocare. E sono grato per le cose più importanti, per vedere mia moglie sorridere, poter chiamare mio padre e i miei nonni e poter sentire la loro voce, perché sono ancora in vita, vedere un video di mia madre ed essere grato perché la potrò riabbracciare. Perciò ricordiamoci che il virus esiste, che Dio esiste, la felicità esiste e che senza la gratitudine la felicità muore.